Vestito di un vestito d'oro. Francesco entra nei cieli ricco, lui che si è spogliato su questa terra. Quell'essersi fatto povero è sintomo proprio di questo aver donato, elargito nella sua vita con gioia. Lui si è spogliato, sì, ha vissuto la povertà, ma lo ha fatto con il sorriso, lo ha fatto con la gioia, lo ha fatto con l'amore, lo ha fatto davvero con tutta la sua gioia. E allora, ecco, io vorrei che oggi noi potessimo uscire da questa Eucaristia con questa convinzione. Signore, fammi essere un uomo di gioia, povero felice, un povero felice, non povero ma felice. Povero perché felice e felice perché povero. Ecco, la felicità e la povertà devono essere due sinonimi. Uno, diciamo, l'altro aspetto, l'altra faccia della medaglia dell'altro.